Ciao, sono il dottor Max, della PharmaMax, che si occupa della pubblicazione dei foglietti illustrativi dei farmaci, in formato video, dove io personalmente vi leggerai i bugiardini. In questo video ti leggo il bugiardino del farmaco Epidiolex GW Pharma Italy SRL. Ultimo aggiornamento 17 marzo 2022. Cos'è Epidiolex? Confezioni, informazioni commerciali sulla prescrizione, indicazioni, posologia, controindicazioni, avvertenze speciali e precauzioni di impiego, interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Assumere Epidiolex durante la gravidanza e l'allattamento. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Effetti indesiderati. Sovradosaggio. Proprietà farmacodinamiche. Proprietà farmacocinetiche. Dati preclinici di sicurezza. Elenco degli eccipienti. Farmaci esteri. Cos'è Epidiolex? Epidiolex è un farmaco a base del principio attivo cannabidiolo, appartenente alla categoria degli antiepilettici e nello specifico altri antiepilettici. È commercializzato in Italia dall'azienda GW Pharma Italy SRL. Epidiolex può essere prescritto con ricetta RNRL, medicinali soggetti a prescrizione medica limitativa, da rinnovare volta per volta, vendibili al pubblico su prescrizione di centri ospedalieri o di specialisti. Confezioni. Epidiolex 100 mg/ml soluzione orale 1 flacone da 100 ml. Informazioni commerciali sulla prescrizione. Titolare: GW Pharma International BV. Concessionario: GW Pharma Italy SRL. Ricetta: RNRL, medicinali soggetti a prescrizione medica limitativa, da rinnovare volta per volta, vendibili al pubblico su prescrizione di centri ospedalieri o di specialisti. Classe A. Principio attivo: cannabidiolo. Gruppo terapeutico: antiepilettici. Forma farmaceutica: soluzione. Indicazioni: Epidiolex è indicato come terapia aggiuntiva, in associazione con clobazam, per le crisi epilettiche associate a sindrome di Lennox-Gastaut, LGS, o a sindrome di Dravet, DS, nei pazienti a partire da 2 anni di età. Epidiolex è indicato come terapia aggiuntiva per le crisi epilettiche associate a sclerosi tuberosa complessa, TSC, nei pazienti a partire da 2 anni di età. Posologia. La terapia con Epidiolex deve essere avviata e monitorata da personale medico esperto nel trattamento dell'epilessia. Posologia. Per LGS e DS, la dose iniziale raccomandata di cannabidiolo è di 2,5 mg/kg 2 volte al giorno, 5 mg/kg/die, per una settimana. Dopo una settimana, tale dose dovrà essere aumentata a una dose di mantenimento di 5 mg/kg 2 volte al giorno, 10 mg/kg/die. In base alla risposta clinica e alla tollerabilità individuale, ogni dose potrà essere ulteriormente aumentata con incrementi settimanali di 2,5 mg/kg 2 volte al giorno, 5 mg/kg/die, fino alla dose massima raccomandata di 10 mg/kg 2 volte al giorno, 20 mg/kg/die. Ogni aumento di dose oltre i 10 mg/kg/die, fino alla dose massima raccomandata di 20 mg/kg/die, dovrà avvenire tenendo in considerazione il rapporto beneficio/rischio per il singolo paziente e attenendosi dettagliatamente al programma di monitoraggio, vedere paragrafo 4.4. Per TSC, la dose iniziale raccomandata di cannabidiolo è di 2,5 mg/kg 2 volte al giorno, 5 mg/kg/die, per una settimana. Dopo una settimana, la dose dovrà essere aumentata a 5 mg/kg 2 volte al giorno, 10 mg/kg/die, e dovranno essere valutate la risposta clinica e la tollerabilità. In base alla risposta clinica e alla tollerabilità individuale, ogni dose potrà essere ulteriormente aumentata con incrementi settimanali di 2,5 mg/kg 2 volte al giorno, 5 mg/kg/die, fino alla dose massima raccomandata di 12,5 mg/kg 2 volte al giorno, 25 mg/kg/die. Ogni aumento di dose oltre i 10 mg/kg/die, fino alla dose massima raccomandata di 25 mg/kg/die, dovrà avvenire tenendo in considerazione il rapporto beneficio/rischio per il singolo paziente e attenendosi al programma di monitoraggio completo, vedere paragrafo 4.4. Le raccomandazioni di dosaggio per LGS, DS e TSC sono riassunte nella tabella sottostante. Tabella 1 Raccomandazioni di dosaggio LGS e DS TSC. Dose
iniziale euro prima settimana 2,5 mg/kg 2 volte al giorno, 5 mg/kg/die seconda settimana. Dose di mantenimento 5 mg/kg 2 volte al giorno, 10 mg/kg/die 5 mg/kg 2 volte al giorno, 10 mg/kg/die. Ulteriori titolazioni secondo necessità, incrementi graduali, incrementi settimanali di 2,5 mg/kg somministrati 2 volte al giorno, 5 mg/kg/die. Dose massima raccomandata 10 mg/kg 2 volte al giorno, 20 mg/kg/die. 12,5 mg/kg 2 volte al giorno, 25 mg/kg/die. Ogni confezione di Epidiolex contiene 2 siringhe da 1 ml con graduazioni da 0,05 ml, ogni graduazione da 0,05 ml corrisponde a 5 mg di cannabidiolo. 2 siringhe da 5 ml con graduazioni da 0,1 ml, ogni graduazione da 0,1 ml corrisponde a 10 mg di cannabidiolo. Se la dose è calcolata a pari o inferiore a 100 mg, 1 ml, utilizzare la siringa per somministrazione orale più piccola da 1 ml. Se la dose è calcolata a superiore a 100 mg, 1 ml, utilizzare la siringa per somministrazione orale più grande da 5 ml. La dose calcolata deve essere arrotondata all'incremento graduale più vicino. Interruzione del trattamento. In caso di interruzione del trattamento con cannabidiolo, è necessario ridurre la dose in modo graduale. Negli studi clinici, l'interruzione del trattamento con cannabidiolo è stata ottenuta riducendo la dose di circa il 10% al giorno per 10 giorni. È possibile che sia necessaria una titolazione più lenta oppure più rapida, secondo le indicazioni cliniche e a discrezione del medico prescrittore. Mancata assunzione di dosi. In caso di mancata assunzione di una o più dosi, queste non dovranno essere compensate. Il dosaggio dovrà essere ripreso seguendo lo schema terapeutico esistente. In caso di mancata assunzione delle dosi per un periodo superiore a 7 giorni, sarà necessario procedere a una nuova titolazione della dose terapeutica. Popolazioni speciali, anziani. Gli studi clinici sul cannabidiolo per il trattamento di LGS, DS e TSC non hanno incluso un numero sufficiente di pazienti di età superiore a 55 anni per poter stabilire se la loro risposta sia diversa da quella dei pazienti più giovani. In linea generale, la scelta della dose per un paziente anziano deve avvenire con cautela, partendo solitamente dall'estremità inferiore dell'intervallo di dosaggio e considerando la maggiore frequenza di funzionalità epatica, renale o cardiaca ridotte e di patologie concomitanti o altre terapie in corso, vedere paragrafo 4 alla voce danno epatocellulare e paragrafo 5.2. Compromissione renale. Il cannabidiolo può essere somministrato a pazienti con compromissione renale lieve, moderata o severa, senza aggiustamenti della dose, vedere paragrafo 5.2. Non esistono esperienze su pazienti con insufficienza renale nella fase terminale. Non è noto se il cannabidiolo sia dializzabile. Compromissione epatica. Il cannabidiolo non richiede aggiustamenti della dose in pazienti con compromissione epatica lieve, KILD-PUG-A. Prestare attenzione nei pazienti con compromissione epatica moderata, KILD-PUG-B, o severa, KILD-PUG-C. Nei pazienti con compromissione epatica moderata o severa si consiglia una dose iniziale inferiore. La titolazione della dose deve avvenire seguendo le istruzioni riportate nella tabella sottostante. Tabella 2. Aggiustamento delle dose in pazienti con compromissione epatica moderata o severa. Compromissione epatica. Dose iniziale per LGS, DS e TSC. Dose di mantenimento per LGS e DS. Seconda settimana per TSC. Dose massima raccomandata per LGS e DS. Dose massima raccomandata per TSC moderata 1,25 mg/kg 2 volte al giorno. 2,5 mg/kg/die. 2,5 mg/kg 2 volte al giorno. 5 mg/kg/die. 5 mg/kg 2 volte al giorno. 10 mg/kg/die. 6,25 mg/kg 2 volte al giorno. 12,5 mg/kg/die. Severa 0,5 mg/kg 2 volte al giorno. 1 mg/kg/die. 1 mg/kg 2 volte al giorno. 2 mg/kg/die. 2 mg/kg 2 volte al giorno. 4 mg/kg/die. 2,5 mg/kg 2 volte al giorno. 5 mg/kg/die. Dosi più elevate di cannabidiolo nei pazienti con compromissione epatica severa possono essere prese in considerazione laddove i potenziali benefici superino i rischi. Popolazione pediatrica. Con LGS e DS non esistono usi pertinenti di cannabidiolo nei bambini di età inferiore a 6 mesi.
La sicurezza e l'efficacia del cannabidiolo nei bambini di età compresa tra 6 mesi e 2 anni non sono state ancora stabilite. Non ci sono dati disponibili. Con TSC non c'è un uso rilevante di cannabidiolo nei bambini di età inferiore a 1 mese. La sicurezza e l'efficacia del cannabidiolo nei bambini di età compresa tra 1 mese e 2 anni non sono state ancora stabilite. I dati attualmente disponibili per i pazienti di età compresa tra 1 e 2 anni sono descritti al paragrafo 5.1, ma non si possono formulare raccomandazioni posologiche. Aggiustamenti della dose di altri medicinali assunti in associazione con cannabidiolo. Un medico con esperienza nel trattamento di pazienti in terapia concomitante con farmaci antiepilettici, AED, deve valutare la necessità di aggiustamenti della dose di cannabidiolo o del medicinale concomitante al fine di gestire potenziali interazioni farmacologiche, vedere paragrafi 4 e 4.5. Modo di somministrazione. Uso orale. Il cibo può aumentare i livelli di cannabidiolo. Pertanto, la sua assunzione deve avvenire costantemente a stomaco vuoto oppure a stomaco pieno, inclusa la dieta chetogenica. Quando viene assunto con il cibo, si devono prendere in considerazione cibi aventi composizione simile, se possibile, vedere paragrafo 5.2. Si raccomanda la somministrazione orale. Tuttavia, laddove necessario, il sondino nasogastrico e il sondino per gastrostomia possono essere vie accettabili di somministrazione enterale. Per ulteriori informazioni sull'impiego di sondini nutrizionali, vedere paragrafo 6. Controindicazioni: ipersensibilità al principio attivo o ad uno qualsiasi degli eccipienti elencati al paragrafo 6.1. Pazienti con un innalzamento delle transaminasi di oltre 3 volte il limite superiore della norma, ULN, e livelli di bilirubina 2 volte superiori al valore ULN, vedere paragrafo 4. Avvertenze speciali e precauzioni di impiego. Danno epatocellulare. Il cannabidiolo può indurre un innalzamento dose correlato delle transaminasi epatiche, alanina aminotransferasi ALT e / o aspartato aminotransferasi AST, vedere paragrafo 4.8. Questo aumento si verifica abitualmente nei primi 2, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Induttori di CYP3A4 o CYP2C19. La rifampicina, un potente induttore di CYP3A4, 2C19, alla dose di 600 mg/die ha ridotto le concentrazioni plasmatiche di cannabidiolo e di 7-idrossicannabidiolo, 7-OCBD, un metabolita, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Assumere Epidiolex durante la gravidanza e l'allattamento. Posso prendere Epidiolex durante la gravidanza e l'allattamento? Gravidanza. I dati relativi all'uso di cannabidiolo in donne in gravidanza sono in numero limitato. Gli studi sugli animali hanno mostrato una tossicità riproduttiva, vedere paragrafo 5.3. A scopo precauzionale, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Il cannabidiolo altera notevolmente la capacità di guidare i veicoli e di usare macchinari in quanto può causare sonnolenza e sedazione, vedere paragrafo 4.4. Si raccomandare ai pazienti di evitare la guida di veicoli o l'uso di macchinari fino a quando non abbiano acquisito un'esperienza sufficiente a giudicare se il cannabidiolo stia effettivamente compromettendo le loro capacità, vedere paragrafo 4.8. Effetti indesiderati. Riassunto del profilo di sicurezza. Di seguito sono riportate le reazioni avverse segnalate con cannabidiolo somministrato nell'intervallo di dosaggio raccomandato di 10-25 mg/kg/die. Le reazioni avverse PA comuni sono: sonnolenza, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Sovradosaggio. Sintomi. Le esperienze con dosi superiori alla dose terapeutica raccomandata sono limitate. In soggetti adulti sani che hanno assunto una dose singola di 6.000 mg, equivalente a una dose superiore a 85 mg/kg per un adulto di 70 kg, sono stati segnalati casi di sonnolenza e diarrea lieve. Queste reazioni avverse sono scomparse al termine dello studio. Trattamento dei casi di sovradosaggio. In caso di sovradosaggio, il paziente deve essere tenuto sotto osservazione e si deve somministrare una terapia sintomatica adeguata, oltre ad eseguire il monitoraggio dei parametri vitali. Proprietà farmacodinamiche. Categoria farmacoterapeutica. Antiepilettici, altri antiepilettici. Codice ATC. N03X24. Meccanismo d'azione. I meccanismi con cui il cannabidiolo esercita i suoi effetti anticonvulsivanti negli esseri umani non sono noti con precisione.
Proprietà farmacocinetiche. Assorbimento. Il cannabidiolo compare rapidamente nel plasma con un tempo alla massima concentrazione plasmatica di 2,5 ore allo stato stazionario. Le concentrazioni plasmatiche allo stato stazionario sono state raggiunte entro dati preclinici di sicurezza, mutagenicità e cancerogenicità. In uno studio di cancerogenicità sui topi, la somministrazione orale di Epidiolex, 0 acqua, 0 veicolo, 30, 100 o 300 mg/kg/die, per 2 anni ha aumentato l'incidenza. Elenco degli eccipienti: olio di sesamo raffinato, etanolo anidro, sucralosio, e 955, aroma di fragola, incluso alcol benzilico. Fonte: foglietto illustrativo. AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Le informazioni presenti possono non risultare essere aggiornate. Per avere accesso alla versione più aggiornata, si consiglia l'accesso al sito web dell'AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Grazie per avermi seguito fino a qui, spero che la PharmaMax ti sia stata utile. Iscriviti al canale e sarai informato sulla pubblicazione dei nuovi video bugiardini. Buon proseguimento, ci vediamo al prossimo farmaco esaminato.